la terra per darvi un'idea. Quindi abbiamo bisogno veramente di strumenti molto particolari, di tecniche molto particolari per visualizzare e capire cosa succede a questa scala. La nanotecnologia è già usata o conosciuta già da tanto tempo, veniva usata nei vetri, nelle chiese. Questo rosso molto acceso che vedete in alcune chiese sono fatte con nanoparticelle di oro e queste nanoparticelle hanno un'interazione con la luce che produce questa luce rossa molto accesa. E questo è un meccanismo di interazione che succede alla scala nanometrica e che non succede più a dimensioni più alte, quindi molto particolare. E questo lo mettiamo a profitto per alcune applicazioni che sono applicazioni ad esempio per la medicina, trovare delle particelle che possono circolare dentro il corpo senza essere immediatamente mangiate dai macrofagi e che portano una medicina che viene distribuita al posto giusto. Quindi quando c'è un cancro le nanoparticelle girano, nanoparticelle speciali che abbiamo funzionalizzato in modo particolare, girano e si attaccano al cancro e rilasciano la medicina al posto giusto. E questo è un esempio che porterà di sicuro una rivoluzione molto interessante nel trattamento del cancro nel futuro. Ci sono altri effetti che conoscete, l'effetto lotto, l'anti-bagnabilità delle superfici. Questo lo potete vedere. Torneremo alla storia della tossicità un po' dopo. Questo è un argomento un po' diverso. Abbiamo visto che le superfici, in particolare quando hanno una nanostruttura, hanno delle proprietà particolari per i tessuti vivi o le cellule o altro. E con queste tecniche usiamo un approccio simile a quello dei stamp che avete tutti usato, che permettono di fare un'impressione di un prodotto, in questo caso un inchiostro, ma nel nostro caso delle proteine. E queste proteine controllano dove le cellule crescono e permettono di avere questo tipo di proteine dove le cellule che crescono sono quadrati e non crescono altrove. Possiamo controllare la forma delle cellule, queste proteine, vedrete dopo che ci sono, possiamo far crescere sulle belline e gira e lo facciamo là. Questi sono degli spot dove possiamo controllare la popolazione di cellule, voilà la forma, possiamo avere delle cellule quadrate o triangolari e tutto questo influisce sul metabolismo delle cellule e questo permette di studiare come crescono le stem cells, le cellule staminali ad esempio, come crescono in funzione di quello che c'è sotto. E questo ci può far vedere che lo stamp, quando lavoriamo a queste scale piccole, non lo possiamo applicare così a mano come si farebbe normalmente, ci vuole un apparecchio molto particolare. Se volete guardare. Questa cosa è molto importante anche per sapere quando avviene il termine della differenziazione cellulare. Sì, ci sono alcune immagini di microscopia elettronica che fanno vedere un po' il tipo di materiale che producono queste nanoparticelle di diverse dimensioni. Vedete diversi tipi di nanoparticelle che hanno una distribuzione diversa, forme diverse, possiamo fare triangoli, quadrati, tubi, vedete questi cilindri, e tutte queste forme hanno un'interazione particolare con i livelli, a livello cellulare. E questo che dobbiamo studiare per sapere se un materiale, ad esempio un tubicino di oro, non ha un effetto più particolare che una sfera, ad esempio. E questo lo dobbiamo differenziare. Queste sono strutture che abbiamo anche sviluppato. Francesca. Ci spieghi che cosa sto vedendo? No, non abbiamo il tempo di spiegare, soltanto per darvi un po' l'appetito di ritornare un po' più tardi durante il giorno. Questo è il laboratorio di caratterizzazione dove caratterizziamo questi materiali che produciamo sia
dal punto di vista della dimensione al fondo o che della composizione chimica davanti. E se volete altre spiegazioni tornate a qualsiasi momento durante il giorno e Immagino che avete visto che qua nel laboratorio si fanno tanto le fabbricazioni delle nanoparticelle come fabbricazione dei film, dei materiali. E in questo laboratorio quello che si fa è la caratterizzazione tanto delle nanoparticelle come dei substrati che si sono depositati. E abbiamo diversi strumenti che sono per caratterizzare il tamaño delle nanoparticelle, per poter classificare le nanoparticelle secondo la sua dimensione. Possiamo vedere l'interazione delle nanoparticelle con le proteine per vedere se interagiscono o anche vedere se modifica la struttura della proteina all'interazionare con le nanoparticelle, e anche possiamo con i substrati studiare le sue caratteristiche ottiche, vedere lo spessore del film, vedere la composizione chimica e anche gli enlazi chimici del materiale che è depositato. Possiamo caratterizzare anche la carica della superficie in funzione del pH, e in quella parte di là abbiamo la caratterizzazione delle superfici con i raggi X e con ioni di gallio. Con quello che possiamo fare è vedere la composizione chimica degli strati superiori, 10 nanometri con l'XPS, e con gli ioni di gallio che possono entrare meno nella superficie, e i primi 2 nanometri.